Perché la giraffa non sa parlare. Un tempo gli animali della foresta parlavano tutti la stessa lingua. Giraffa poi, grazie al suo lungo collo, si era proclamata regina degli animali. Sovrastando tutti gli altri, camminava con la testa fra le nuvole, sostenendo lunghe conversazioni con se stessa. Gli altri animali erano molto seccati da questa sua abitudine, perché turbava la pace e la quiete dei loro pomeriggi. Perciò un giorno pensarono a un modo per zittire la giraffa. Leopardo si arrischiò perfino a dirle: Non sei poi così perfetta, regina giraffa. Ci sono un sacco di cose che gli altri animali sanno fare e tu invece no. Esempio, chiese la giraffa. Per esempio, non puoi correre veloce come me. Questa poi è grossa, piccolo gatto impertinente. Facciamo una gara e vedrai. Gli altri animali, sicuri che Leopardo avrebbe vinto, andarono tutti ad assistere. Infatti, Leopardo la sorpassò subito e filò avanti. Ma ad un tratto cozzò, ahia, la testa contro un albero e cadde per terra. Dopo aver vinto la corsa, giraffa diventò ancora più presuntuosa. Se ne andava in giro a testa alta, dandosi un sacco di arie e vantandosi di essere il migliore tra gli animali. Per la foresta non si sentiva altro che il suo presuntuoso chiacchiericcio. Dopo alcuni giorni, gli animali si riunirono nuovamente per decidere il da farsi. Però solo Scimmia aveva un piano. Raccolse della resina da un albero della gomma e se la portò in alto tra i rami. Saltando di albero in albero, spalmò la gomma su tutte le foglie. Dopo un po', giraffa arrivò nei pressi e cominciò a rosicchiare qualche foglia. Ma ad ogni boccone che inghiottiva, le foglie le rimanevano appiccicate all'interno del lungo collo. E per quanto mandasse giù e tossisse e sputacchiasse, le foglie non si volevano proprio staccare. Giraffa scosse violentemente il collo e beve tutta l'acqua del lago. Ma niente da fare, non riusciva a liberarsi delle foglie appiccicose. E quando aprì la bocca per tornare a vantare le proprie qualità, si accorse di non poter più emettere suono. Era diventata muta. Beh, a questo punto
Tutti gli animali ringraziarono Scimmia per aver fatto finalmente tacere quella vanitosa giraffa. Da quel giorno poterono fare la siesta mentre Giraffa vagava per la foresta declamando lodi silenziose fra i rami più alti degli alberi.